10 Dai corra 5 4 3 2 1 Vai Aggancia Destra 3 meno meno In accenno sinistro 100 E in fondo molta attenzione Tieni Sinistra 3 meno meno Gira e lascia Subito sinistra 3 In destra 4 più Tieni Subito sinistra 3 meno meno lunga In anticipa destra 4 più Subito destra 3 meno corta In sinistra in ritardo poco Destra 3 meno lunga gira 50 Destra 3 In sinistra 3 più lunga Tieni Per destra 3 meno Tieni In sinistra 3 più lunga Tieni Per al cartello anticipa Sinistra 3 più Lascia E ritardo poco Molta attenzione Sinistra 3 meno meno Doppia Al cartello rovescio Destra 4 più In sinistra 4 lunga Subito attenzione Ritardo poco Destra 3 meno meno Occhio chiude In sinistra 3 tieni Lascia Per al muro Sinistra 3 meno meno Tieni sporca taglia Tieni sporca taglia In attenzione Destra 2 Gira e tieni Gira e tieni In sinistra 3 meno Lunga tieni In ritardo al palo Il ritardo al palo entra Destra 3 meno meno Lascia Per ritardo poco Destra 3 meno meno Tieni Occhio alla staccata Stesso tempo di prima Inversione sinistra 50 destri Anticipa sinistra 3 meno meno Sporca Per anticipa sinistra 4 scivola E alla ringhiera In fondo attenzione Sinistra 3 meno meno Tieni In destra 2 Gira Schiera a sinistra Per molta attenzione Sinistra 2 meno meno Sporca Diventa 3 via In destra 3 meno E subito Destra 2 Su ponte Diventa 3 Doppia Alla casa ritarda E chiude dopo siepe In attenzione Sinistra 3 meno Sporca all'esterno In destra 2 meno Gira 20 E sinistra 3 meno 50 Accenno sinistro E accenno destro Subito allo specchio Sinistra 2 meno meno Gira 20 Forza Corrado Dai Destra 3 meno Gira e tieni Gira e tieni 50 Molta attenzione Ritarda poco Sinistra 3 meno meno Gira corta Per accenno destro E accenno sinistro Il cartello Molta attenzione Cambio asfalto Ritarda poco Destra 3 meno meno Gira Per accenno destro E accenno sinistro Subito a destra 3 meno tieni In anticipa Sinistra 3 meno meno Corta In destra e sinistra Vai In destra 3 meno Tieni Subito anticipa Sinistra 3 Per la casetta Anticipa Sinistra 3 meno Subito subito Stacca Sinistra 3 meno meno Lunga Sudosso Cambia asfalto Per destra 3 meno meno Lunga lunghissima Chiude su siepe Benissimo E cartelli anticipa Sinistra 3 meno Corta 30 Destra 2 Meno meno Gira In ritardo poco Sinistra 2 meno Chiude Per accenno destro E ai box Sinistra 3 meno meno Tieni In destra 3 meno Subito entra Sinistra 3 meno meno Gira In destra 3 Subito a destra 3 meno meno E molta attenzione In ritardo poco Sinistra 1 Gira stretto Per destra 2 gira 20 E destra 3 meno meno In sinistra 3 meno Tieni Subito attenzione E tornante destro Forza Dai corri Su Per sinistra 3 meno meno Due tempi Tieni In anticipa Destra 3 meno Doppia Attenzione Viscida In sinistra 3 meno meno Per destra 3 meno Tieni secca Subito attenzione Tornante Sinistro Largo Per al cassonetto Entra forte Destra 2 più In accenno sinistro E poi accenno destro 50 E destra 3 In anticipa Sinistra 3 più In destra 3 meno Subito a sinistra 3 meno Subito attenzione Destra 2 su ponte Diventa Attenzione Inversione destra Sporca La stiamo abbassando La stiamo abbassando di 3 Ok Vai così 20 In destra Per al cartello Anticipa Sinistra 2 meno meno In destra 3 più In destra 3 più 50 In destra 3 meno meno Tieni subito attenzione Sinistra 2 gira Tieni Scivola In ritardo molto Destra 3 meno meno Al muro Continua E stringe In accenno sinistro Per sinistra 4 più E attenzione Alla ringhiera Sinistra 3 In accenno destro In stai a sinistra Destra 3 meno Subito attenzione Destra 3 meno 2 tempi Alla pianta strana Chiude 2 meno Attenzione sporca In sinistra 3 meno Tieni In anticipa Destra 3 meno Lunga Tieni e gira Subito sinistra 3 meno Tieni Non tagliare sconnessa Per destra 3 In sinistra 3 meno Tieni E ritardo poco Destra 3 meno Gira 2 tempi Chiude il secondo Occhio al buco interno Per sinistra 3 meno meno E stai a destra Sudosso Subito sinistra 3 meno meno Lunga gira 50 Meno 8 Dai che c'è la Fai 50 Al cartello destra 4 pieno 50 Al muro destra 3 meno In sinistra 3 meno Doppia tieni Con attenzione Subito attenzione Destra 3 meno Lunga lunga Al paletto Gira 2 volte Scivola In sinistra In destra 3 meno Tieni Occhio chiude Occhio chiude E ai cartelli Ritarda poco Sinistra 3 meno Lunga Tieni Sudosso meno Stai a sinistra Subito destra 3 meno 2 volte Dai vai 2 volte In ritardo a poco Sinistra 3 meno meno Per il cassonetto Destra 4 più In sinistra Tranquillo In accenno destro 50 Arrai Sinistra 3 meno Gira Vai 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 6 a 24 Bravo Corri Bravo Con lo stesso Bravo Non pesca più benzina Secondo me Adesso si spegne Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti